I am there from Croatia, Povilisa Simona from Slovenia. Referee, please start the house. Please start the house, Povilisa Simona from Slovenia, Povilisa Simona from Slovenia, Povilisa Simona, Povilisa Simona. Please start the house. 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 Emi Emi, Emi. Grazie. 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 Grazie a tutti. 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 a tutti. Grazie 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 a tutti. a tutti. Grazie a tutti. a tutti. Grazie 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 a tutti.